ragazze, benvenuti su un nuovo video. Noi siamo Marisa e Aurella Kids e oggi faremo una nuova challenge. Qua abbiamo una ruota che la possiamo girare con le colle. A turni andremo ad andare a girare questo e quella ci capiterà, la colla che ci capiterà la andremo a mettere nelle ciotole. Incominciamo, vediamo chi gira prima. Sasso, carta, forbice. Inizio io. Sì, la colla viola, il mio colore preferito. La vado ad aggiungere nella ciotola. mentre adesso io giro Aspetta, prima sì, la colla verde fluo. metto qua. Non scende. Facciamo così, le colle che sono capitate le lasciamo qua. Dove più? Non scende, facciamo così. Vabbè, Vado a girare. La colla gialla, bella. La vado ad aggiungere nella ciotola. Perché non scende? secondo me mi è sceso il verde. Provo ad aggiungere quest'altra gialla. Vediamo se questa ce n'ha di più. Ecco qua, questa. Provo ad aggiungere questa. Questa c'entra meglio. Adesso tocca a me a girare la ruota. Io la so qua. Perché una? Neanche uno. Neanche una. Sì, Rosa. quella rosa. Tocca a me ad andare a girare. La colla azzurra. Ok, sì. Bene. Mi sono proprio capitati i miei colori preferiti. Ok. Adesso tocca a me a girare la ruota. La colla viola. Guardate come scende. Sono i miei colori preferiti questi qua. Vado a girare la ruota. Bella. Fucsia. Se non proprio viola, ma bellissimo. Non vuole scendere.
Tocca a me girare la ruota. Niente. Niente. Aspetta, ma che colore? Questa era l'ultima volta che avevamo girato. Devo mettere un po' di questi perché ne ho messo poco. Adesso vuole scendere. Adesso scende, però non vuole scendere. Adesso andiamo a mescolare tutte le cose insieme. Sta venendo verde. Sta arrivando tipo blu. A me sembra verde. Sembra si sta azzurro il mio, sta diventando azzurro tipo. Il mio sta diventando viola adesso. Vado a mettere il liquido per i lenti. E il bicarbonato, me lo passi? Sì. Bene. E adesso io vado a mescolare. Adesso Sta vado a venendo mescolare. via. È venuto azzurro. Mentre il mio sta venendo Sembra che mi viene viola, ma invece no. il mio è viola, si sta un po' schiarendo. Il mio invece non si sa bene. Azzurro. Lì si sta formando. Lo mescolo ancora un po' e dopo lo vengo a filmare. E invece provo anche a mettere del vermelho. Dai il liquido. Guardate, lui si sta formando. Devo prendere con le mani. Anch'io. Il mio è venuto bene. Guardate. Anche il mio. Guardate, se il mio Molto bello. Anche il mio. Guardate. Devo fare una bolla. Guardate. Io volevo fare una bolla. Adesso. Guardate come si allunga. Il video finisce qua, ma prima mettete like e iscrivetevi se non l'avete ancora fatto. Ciao!